Le sale dello storico Palazzo Antinori ospitano la mostra La Firenze di Giovanni e Telemaco Signorini, che vede per la prima volta affiancati i noti capolavori del pittore macchiaiolo insieme a quelli di suo padre Giovanni, sicuramente meno conosciuto e più, ma definito per le sue vedute, il canaletto fiorentino. Un artista apprezzato da Leopoldo II di Lorena e che grazie a questo evento trova la sua prima esposizione pubblica, fornendoci un'idea del suo percorso artistico ispirato a quel tardo romanticismo dei paesaggisti francesi come Claude Lorrain e Nicolas Poussin. Da queste radici capiamo bene anche il percorso evolutivo del giovane Telemaco Signorini qui nei ritratti di Edoardo Gelli e Vito d'Ancona, frequentatore di quel circolo culturale Caffè Michelangelo, oggi in via Cavour, da dove darà vita insieme a Lega, Borrani, Sernesi, Abbati a quello stile macchiaiolo della scuola piagentina, una volta nella zona di Campo di Marte lungo il corso del torrente Africo, oggi interrato. 60 opere, tra cui artisti coevi come Ruggero Panerai, Luigi Gioli, Adolfo Tommasi, Giovanni Fattori, provenienti da musei e collezioni private. Ci fanno rivivere una Firenze nel passaggio dalla dinastia di Lorena alla stagione del Risorgimento, alle fertili idee culturali di Gioman Pietro Biessé e Nicolò Tommaseo, a Diego Martelli, promotore dei macchiaioli, e a Carlo Lorenzini, detto il Collodi, e che culminerà nel nascente Regno d'Italia con una Firenze capitale e con lo sventramento di interi quartieri nel riassetto urbanistico dell'architetto Giuseppe Poggi, fortemente contrastato da Telemaco Signorini, che documentò scrupolosamente quel mercato vecchio che considerava sacro, inviolabile, cuore pulsante di quel piccolo mondo antico, sostenuto anche da poeti come Robert Browning e dallo storico d'arte Herbert Percy Horn. Da una parte una Firenze che si apriva a quel concetto di città ideale, moderna, alla moda, quella della Belle Époque, dall'altra le suggestive atmosfere di Telemaco Signorini rimandano uno spirito nostalgico di quel ponte vecchio, dei renaioli sull'Arno, la piazza di Settignano con la strada della Capponcina, in una percezione di quel vissuto quotidiano che di lì a poco sarebbe per sempre cambiato.